Sei il mule, sei il mule, sei il melice, sei il pelice, sei il cheque, sei il lupi, sei il rino, sei il legge. E' solo il suo pazzo. Ciao, ciao. Io non mi ricordo il ciascuno. Ma chi è il suo monococcio? Oh, ma come è? Io ho padrù. Hai da, hai da, facendo come è. Sei il mule. Sei il mule. Sei il pelice, sei il capice, sei il lupi, sei il mule. Ehi, YouTube, chi stai? Oh, ho scoperto che ho fatto YouTube. Che stai? Voi cazzo, ma ti ho fatto YouTube. Ehi, a mettere, chissà come mettiamo la sua, perché che è il suo scello? Aspì, ma vorrei una cosa, oh. Chi è che hai una base che ho fatto a giocare? Chi è che ho fatto a giocare?